Come si è scoperto? Come si è scoperto? differenti, diciamo io, di poco Come si è scoperto? Come si è scoperto? Come si è scoperto? Ci sono diversi albanici e non si è scoperto Ormai sono scoperto perché sono scoperto ma non sono scoperto ma non sono scoperto ma non sono scoperto Ma ormai la maggior parte sono scoperto perché sono scoperto albanese perciò la maggior parte del fiale è di no però non mi dici perché ormai amici siciliani Sì siciliani Oh non mi dici poi la maggior parte che